Ciao a tutti e bentornati su Red Black Insights. Oggi ci immergiamo in uno dei temi più affascinanti e spesso fraintesi del calcio moderno, ossia l'illusione del controllo azionario. Quando un grande fondo di investimento acquista una squadra di calcio per cifre da capogiro, diamo per scontato che voglia sedersi immediatamente a capotavola e comandare su tutto. Ma un'indagine approfondita sulle recenti acquisizioni dell'Atletico Madrid e anche quella del Milan ci dimostra esattamente il contrario. Spesso, infatti, chi mette i miliardi preferisce rimanere un passo indietro. Prendiamo la recentissima operazione che ha scosso il calcio spagnolo. Apollo Global Management, un colosso americano che gestisce la cifra impressionante di 908 miliardi di dollari di asset, ha fatto il suo ingresso a Madrid, valutando l'Atletico circa 2,5 miliardi di euro, debito incluso. Attraverso il suo braccio sportivo, Apollo Sports Capital ha acquisito il 55% delle azioni, diventando a tutti gli effetti il nuovo azionista di maggioranza assoluta. Il resto delle quote è diviso tra il fondo Quantum Pacific, che sale al 25%, e la vecchia guardia, ossia l'amministratore delegato Miguel Ángel Gil-Marín, che scende al 10%, il fondo Ares al 5% e il presidente Enrique Cerezo al 3%. Fin qui sembra una normale operazione di acquisizione, direte voi, ma la vera notizia in realtà è un'altra. Nonostante Apollo possegga il controllo dell'assemblea con quel solido 55%, ha preso una decisione che a molti sembrerà controintuitiva. Nel consiglio di amministrazione ha scelto infatti volontariamente di restare in minoranza numerica. Su 12 consiglieri totali, solo 5 sono direttamente o indirettamente riconducibili ad Apollo. Gli altri 7 posti sono occupati dalla vecchia proprietà, dagli azionisti di minoranza e da figure indipendenti. Ecco, ma perché mai un azionista di maggioranza, immagino vi starete chiedendo, dovrebbe cedere il controllo dell'organo decisionale operativo? La risposta non risiede nella cortesia, ovviamente, ma in una precisa strategia che si poggia su 3 pilastri. Il primo è la continuità operativa. Gil-Marín e Cerezo guidano il club da decenni. Sostituire da un giorno all'altro un management così radicato che vanta relazioni consolidate con UEFA, ECA e la Liga avrebbe esposto un fondo esperto di finanza, ma non di calcio, a un rischio operativo direi inaccettabile. Il secondo pilastro invece è strettamente legato al mattone, ossia i grandi progetti immobiliari. Il terzo è l'incentivo finanziario, un meccanismo che blinda i vecchi proprietari per allineare i loro interessi a quelli del nuovo fondo. E parlando del mattone, il vero motore di tutto questo accordo si chiama proprio Ciudad del Deporte. Parliamo di un distretto sportivo e di intrattenimento monumentale da 800 milioni di euro, garantito da una concessione di 75 anni sui terreni adiacenti allo stadio. Non a caso, il primo atto concreto della nuova gestione sarà un aumento di capitale da 100 milioni di euro destinato proprio a questa infrastruttura. Un dossier urbanistico di questa portata richiede una conoscenza maniacale delle istituzioni e delle dinamiche madrilene. Estromettere quindi chi ha ideato il progetto avrebbe significato bloccare la principale fonte di attrattiva dell'investimento stesso. Ma come ci si assicura che la vecchia dirigenza non intacchi il valore del club prima di andarsene? Ebbene, qui entra in gioco il meccanismo del lock-up. Le quote minoritarie rimaste a Gil-Marín e Cerezo sono state letteralmente bloccate. Cioè, per le prossime stagioni c'è un divieto assoluto di cedere queste partecipazioni. Le quote verranno sbloccate solo in una terza fase, dal 2029 in poi. Non potendo quindi scappare col bottino nel breve termine, l'unico modo che ha la vecchia proprietà per monetizzare in futuro è chiaramente collaborare, lavorando duramente per far crescere quello che è il valore complessivo del club. Se questa complessa dinamica societaria vi suona familiare è perché si tratta di un copione già visto anche da noi in Italia. L'approccio di Apollo a Madrid non è un'anomalia, ma l'esatta replica delle dinamiche che abbiamo visto nell'ultimo triennio anche al Milan. Nell'agosto del 2022
Redbird Capital Partners ha acquisito il club rossonero da Elliott per 1,2 miliardi di euro, inaugurando un'era di purtroppo speculazioni e malintesi. In quell'occasione, a fronte dell'acquisizione, Elliott concesse a Redbird un cosiddetto vendor loan, cioè un prestito da 560 milioni di euro. In cambio, proprio per tutelare e monitorare questo immenso investimento, l'accordo prevedeva la garanzia statutaria di 2 seggi su 12 all'interno del consiglio di amministrazione, andati a Gordon Singer e Dominic Mitchell, gli occhi del creditore seduti al tavolo delle decisioni. Questo dettaglio tecnico ha però scatenato un enorme sospetto nell'opinione pubblica e anche nelle autorità. L'equazione era semplice quanto fallace. Se Elliott ha venduto, perché mai mantiene i suoi uomini nel CDA? Questa è una domanda che si sono ripetuti milioni di volte sia tifosi, giornalisti, ma anche inquirenti. L'ipotesi di un burattinaio nascosto e di una vendita simulata ha preso così tanto piede da portare, come sappiamo tutti, esattamente il 12 marzo 2024 a delle perquisizioni della Guardia di Finanza a Casa Milan, con l'accusa di ostacolo all'esercizio delle funzioni delle autorità di vigilanza, alimentata in gran parte dall'esposto di alcuni soci di minoranza dell'epoca Elliott. Tuttavia, quando si va oltre il clamore mediatico, la realtà investigativa restituisce un quadro completamente diverso. L'inchiesta si è infatti chiusa con una richiesta di archiviazione da parte della Procura di Milano. Le indagini internazionali e le rogatorie non hanno prodotto alcuna evidenza di un controllo occulto. Redbird infatti controllava regolarmente la maggioranza del Consiglio. I 2 posti riservati a Elliott erano unicamente una prassi standard di tutela del creditore e non garantivano alcun diritto di governance aggiuntivo per dettare la linea del club. Ora, mettendo a confronto queste 2 grandi operazioni, emerge chiaramente il framework, ossia l'ossatura tipica del private equity. Che si tratti di un takeover di maggioranza come a Madrid o di un leverage buyout come a Milano, vediamo sempre l'utilizzo di strumenti finanziari complessi, il lock-up equity o il vendor loan, accompagnati da posti in consiglio riservati a chi teoricamente non comanda. Ma in entrambi i casi la divergenza tra le quote azionarie possedute e i seggi direttivi non è un'anomalia legale o un sotterfugio, bensì un preciso design contrattuale, se vogliamo chiamarlo così, intenzionale e strategico. Siamo di fronte quindi a una nuova normalità ed è tempo di imparare definitivamente a decodificare il linguaggio di questi fondi. Dobbiamo abituarci a termini come rollover equity, ovvero la pratica di mantenere una piccola quota nell'investimento per allineare quelli che sono gli interessi futuri, al vendor loan, ossia il prestito del venditore al compratore, diventato essenziale quando le banche costano troppo, e i board observers, ossia il diritto concesso ai creditori di sedere nel CDA solo per vigilare sui bilanci, senza però interferire sulle formazioni domenicali o sul calciomercato. Alla base di tutto ciò c'è una netta separazione tra capitale e gestione. Da una parte c'è l'investitore istituzionale, ossia colui che ci mette il rischio, mette miliardi e pretende anche un ritorno economico. Dall'altra parte c'è invece il management locale, colui che porta competenza sul territorio, relazioni umane e istituzionali ed esegue materialmente quella che è la gestione quotidiana. La vera razionalità di un investitore di alto livello sta proprio nel non confondere mai il possesso delle azioni con la microgestione del club. Sia chiaro, questo non significa che le operazioni di finanza nel calcio siano sempre perfette. Le criticità esistono e vanno analizzate attentamente, dalla reale sostenibilità del debito fino alle speculazioni davvero eccessive. Ma la prossima volta che leggerete di un grande fondo di investimento che compra una squadra ma lascia la vecchia proprietà seduta al consiglio di amministrazione, fermatevi un attimo. Prima di gridare al complotto o alla vendita simulata, basterebbe aprire un manuale di finanza aziendale.